Vai, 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 la grande! È fatta, è fatta ragazzi, vai, vai, vai! Vai, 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 la grande! Vai, chico! Vai, russo! Vai, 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 vai! Vai, russo! Vai, ragazzi, vai, petto! È fatta, è fatta! Ma era devastato ragazzi, non capiva nulla! Vai, Evo! Ma dietrissimo! Bella ragazzi! Bella ragazzi! Bella raga, bella! Occhio, occhio! Vai, vai! Vai, vai!